È venuto il momento della poesia. Se la poesia è balsamo, se la poesia è fuoco, allora è necessaria. Io leggo una poesia, parlo con Tia, perché è necessario parlare con qualcuno, parlare col popolo, specialmente col popolo siciliano, con dei siciliani addormesciute e che dormono e capastai che dormono, e che un poeta viene qua un poeta e se ne va a giro con il cuore tagliato a pezzi, romputo, perché quando via un orbo che domanda luce, è già orbo e domanda la luce rinza, già un nato luce, un nato è chita e manco chita. Quando si leggono i risultati dell'inchiesta, un poeta sente di dentro pugnalate. Dunque perché a un certo momento a me mi pareva di essere in una casa di pena. In una casa di pena. Dunque io recito Parro Cuttia, lirica dialettale naturalmente perché sono un poeta siciliano, canto, scrivo in questo dialetto nostro e canto questa nostra terra con 50 secoli di civiltà da re di spade. E poi arriviamo a Palma di Montechiaro. Chi piccini da 10 anni a 12 anni che travagliano 14 ore, che abbiamo tutto un passato di glorie, abbiamo i Vespri, abbiamo il 20, abbiamo il 1848, poi il 60 e poi si arriva a Palma e vedremo i cristiani torte, cristiani che cianciano mentre la civiltà cammina. È doloroso questo. Dunque Parro Cuttia. Parro Cuttia, to è la colpa. Cuttia è mezza strafudda che fai l'indifferente. Mi c'è una fumata navuta di pipa che pare ciminera sotto di sta pampera della coppola vecchia. Parro Cuttia, to è la colpa. Se porta lo sedune ante la mente, se lo patrone si incenno le denti, con lo marruggio in mano e la capizza, t'arremodda le corna e te la grizza. T'arremodda le corna, ti smancia le garruna, ti infila intra la panza pur pettuna, t'ammacca ossa e spade, ti sfregonia le cadde, ti scorcia le costane, ti spurpa come un cane e sopra la caragna ci sputa e ti svergogna. Parro Cuttia, to è la colpa. Che dice lo parrino, le bene dello mondo sono pausa e mortale, che da suga tutti scausa arriviamo e tutti uguali, e tu ci credi, e ti scordi da casa e per tu sono svacchi rossa, e le tue figlie entrano da fossa con le brazzute all'aria, giarne come la malaria, sicchi e succati come ombre, impiccicati al muro, scheletri e peddi di tammuro, che si desiano farfalle per essere vestute, agnelli per sentire caudo, e cani e gatti per sporpare ossa. Parro Cuttia, to è la colpa, se la tua casa pare un baraccone di zingare spardate, la scopa in cianagnone e scorce di patate, lo cufolare cinnere, di crito la pignata e trabugliare l'ossa di pecora spurpata. Le matarazza chine di crino di zabbara e maci, paci e figli tutti in cianacadara. Lo scecco a vista d'occhi che piscia e fa scumazza gialla che la restuccia in le vuledda sguazza e fradicia appezzata a pigno in l'arcola una cucuzza papara che per il rosso lova e la fame chiantata all'anto della porta con la boccazza aperta e la facciata smorta. Parro Cuttia, to è la colpa, to è la colpa.
sparda sta camisazza arrepezzata, tincila, e fanno un pezzo di bandiera, trasi dentro le case poveredde, scinno dentro le carrozze carrozzerate, e sduna per le sciatune le trazzeri, chiama picciotti e vecchi giornateri, cerca dentro le funne che le grotte, l'uomini persi, abbandonati e rotti, gridaci con la voce d'un leone, gente, vinnero giorno alle leoni, sparda sta camisazza arrepezzata, tincela e fanno un pezzo di bandiera, sparda sta camisazza arrepezzata, tincela e fanno un pezzo di bandiera, pittorcia, lo togazzo e lo topuso, un'iola al vento, a pugno chiuso, rossa era la tonaca di Cristo.